Cazzo! Ma che cazzo! Non so che ne avremmo fatto senza di te. Le cose sarebbero... Sono felice che tu ci stia aiutando. Chi avrebbe mai immaginato una New York deserta? Mi informano che mi sotto è tutto al sicuro grazie a te. Hai svolto un lavoro davvero notibile. Cazzo!